Sì, non c'è male per me la lana ma vuole e la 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 no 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 e Patrick e driver e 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